Secondo me fai finta di essere scarsa E quando poi ti guardano fai la figona Per farli vedere che in realtà sei bravissima Eh no voglia tutto calcolato guarda Non c'è altra spiegazione Anche questo è il primo colpo adesso ti esce Ma dove sei molto male Perché io in questi Mi devo cambiare Aspetta Devi andare in obliquo No prende velocità lo vuoi capire Disgraziato che non sei altro E ragazzi come va io sono Ferinichi E io sono Stef e che si giochiamo a GTA 5 E oggi giocheremo alla cosa che ci avete chiesto di più in assoluto Ovvero le gare Quindi ne abbiamo selezionato 5 super fantastiche Proprio per tutti i consolini Siamo bravissimi Esattamente sono delle mappe fantastiche Selezionate da Ferinichi è stata davvero brava Vi divertirete tantissimo Ho messo un sacco di tempo Ci tengo Fatemi sapere se vi piacciono Sì sì parlane parlane Ciao bella Sei disgraziato Ciao Ci vediamo domani Allora la particolarità di questa prima mappa È che ci sono questi muri stretti costantemente Però fra un po' dovremmo anche schivare ostacoli e le peggio cose Tipo questi alberi Uè arriva il sorpasso Ma vieni qui Il sorpasso Sono bravissima Ma vieni qua immediatamente che ti do due schiaffi Sono un fenomeno con le moto Non mi puoi battere Devo prendere la tua scia Mi dispiace per te Eccola Ho la scia Ho la scia Ho la zig zag così della presi Ora bisogna pensare a schivare Stai attenta Ci sono una palla da bullying Ok Hai sbagliato? No Di faccia contro il muro proprio Guarda adesso Aiuto Veloce Zico zacco No Disgraziato Ti superò Oddio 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 Ho fatto tutto io No Ci sono cagliato perché l'ho preso troppo di lato No No Sto andando benissimo Non è giusto E adesso Steph è primo Disgraziato Super super primo Questa non è una gara È una lotta È una lotta tra noi due Io te lo dico È una guerra Sì è una guerra Non sono gare Sono guerre Allora webcam troppo bassa Ok ma sono sistemata in diretta Mamma mia Steph è solo soletto Stiamo entrando in un tubo Va bene E ci sono pure ostacoli Sono pronto Oh no Mancano pezzi del tubo Questo non era specificato Non va bene Devi essere veloce Devi essere veloce È furbo E adesso è pure tutto stotto È scaltro Mamma mia Mamma mia Lo so fare Lo so fare Lo so fare Sono caduta proprio nel buco del tubo Sono andato Me l'hai detto due secondi fa Ci sono cascata Incredibile Visto che non ci sono altri gareggianti Dato che dal pc Nessuno accetta Almeno ti aspetto Dai che qua la gara da sola Non la voglio fare Sei arrivata? Io non ti voglio Guarda Vado dritta Non ti voglio Qua non ci si aspetta È una gara Mi hai ucciso pure Come ho fatto ad uccidere Mi hai colpito Mi hai fatto impennare E sono caduto dalla moto Com'è possibile? Dai no Sono pure ricaduto No Sono ricaduto È impossibile Questa parte Non hai capito Concentrato Devo riprendere Ferinichi Allora Opla È tutto così? Sì è tutto così Assaltelli Bellissimo Tacchete Tacchete No vabbè Ok Ma è troppo divertente Ci sono Ci sono Oh no Adesso è peggio Ok grazie Bella notizia Era proprio quello Che mi volevo sentire dire Ci sono i palloni in mezzo Li devi schivare Perché mai? È una cosa assurda Non lo so Ma mi ne ho messo in mezzo Ma non vale Eh lo so Gli ho spostati Perché molti li ho presi Mi dispiace per te Mi dispiace per te Mamma mia L'ho schivata l'ultimo Ma li hai visti i cartelli Dello stop? Sì Mi hanno rallentato un sacco Però ti son dietro E ti sto raggiungendo Se non è finita la gara Ti raggiungo Aia Non credo Adesso dove si va? Oh mio dio Sto sbattendo ovunque No non è Sei cascata? Non ho capito il prossimo Aia Anch'io l'ho preso lì di faccia Uguale a te Ma dai Ma non è possibile Scusami come lo dovremmo fare Così stretto Ci siamo matti? Nel dubbio vengo a prendermi La tua bella scia Siamo matti Quindi sta a sinistra anche io Io sto rimanendo attaccata al muro Così non riesco di cadere Anch'io Ho fatto la stessa cosa Vieni bella Dammi un po' di scia Secondo me la gara è così finita Non devo sbattere Bravo Steph Cos'è sta roba? Non lo so vai dritto Ok Stranissimo Che succede? Aiuto Ok eccomi eccomi Ci sei sei dietro di me? Ma è troppo bella questa gara No è fantastica Mi piacciono quando sono così particolari Super divertenti Stiamo andando in acqua Ok Andiamo Perfetto perfetto E adesso? E adesso sto cercando di raggiungerti per vincere Sicuro che finisce ora Sicuro Vieni qui Vieni qui vero Niki Lasciami in pace Sei ancora troppo lontana Dai Steph che la prendi Finita Finita Bellissima questa Bellissima Sì ma sono arrabbiato Vabbè dai Non è proprio una gara Siamo solo in due Diciamo che Si litiga qui Si litiga Io ti ho aspettato Sei arrivata e mi hai buttato giù dalla moto Perché non ci si aspetta Cioè non bastava andare dritta No mi dovevi pure buttare giù Ti ho anche toccato Non me ne sono neanche accorto Ma è proprio Steph Non è che mi hai toccato Mi hai steso La mia velocità è infermabile Mi dispiace Metto un pollice in giù No non è vero Poverino No dai voglio cambiare Era bellina Perché gli dai il pollice in giù Perché era per te il pollice in giù Però poverino La mamma l'ha fatta bene Se la meritava E vabbè Adesso dobbiamo aspettare Un sacco di tempo Qua nei caricamenti Perché le gare Hanno solo questo difetto Sul pc Nella play credo Siano molto più veloci Ma noi Abbiamo avuto la brillante idea Quattro anni fa O quando è uscito il gioco Di comprarlo per pc Neanche un anno fa è uscito Un anno fa Ma cosa stai dicendo GTA è uscito tipo nel 2013 Ma è uscito tipo nel 2015 Allora Adesso wikipedia Chi ci va più vicino Ha vinto le gare Senza gareggiarle Ok vai Ok Oh no Oh no Io leggo 17 settembre 2013 Ma com'è possibile Sì ma noi non ce l'abbiamo Dal 2013 Noi ce l'abbiamo Dal giorno stesso In cui è uscito per pc Secondo me era 2014 Guarda che io ho guardato L'account rockstar ieri Perché me lo stavo sistemando Abbiamo l'account dal 2015 Quindi com'è possibile Secondo me ce l'abbiamo dal 2014 Ok Aveva ragione Ferinichi Per pc è uscito nel 2015 Vedi sei infallito Guarda 14 aprile 2015 Quindi da due anni fa Oh mio dio Sono entrate due persone Inizia appena entra anche il secondo Perché se no se ne vanno Io te lo dico È un miracolo Ma che bello Si parte sospesi Pronto che devi atterrare Nella pista sotto È molto complicata Ok È molto strana Va bene dai Mi sembra normale Come cosa no Oh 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 Cado sopra di te No ok vado Dai che sono anche primo Dai che sono anche primo Allora Prima di tutto Mi sembra una curva abbastanza sobria Dobbiamo andare semplicemente No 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 Ma questo è solo l'inizio Per farti Capito Per farti felice Poi arriva il peggio Ok il tipo per superarmi È caduto sotto la mappa L'ho visto L'ho visto Guarda ora Togliti Oh l'hai visto Eh sì che l'ho visto Come si fa questo Non lo so Così No no Oh sto sbandando Però ci sono Ok ce l'ho fatta Eh ah no ma ce l'ho Una seconda parte Allora cado E allora cado malissimo Io non ce l'ho fatta Muntizia ce l'ha fatta subito Cioè ma come fate Ma era meglio non invitare nessuno Ci fanno fare una figuraccia Ma siete mati Vai sono dietro di te Ce la puoi fare No non ce la posso fare Non ce la posso fare Oh attenzione Forse ce la faccio Sì Ok Allora mi sono impennato Sbandato E tutto quello che si poteva fare Ok Sono arrivato al tubo In qualche modo Cioè che stai affatto Non lo so Che stai affatto Non è Ma che Cioè che cos'è Che cos'è È giusto qua Più o meno Più o meno Va bene va bene Il primo è scomparso Io volevo seguire a lui Ho detto magari sa cosa deve fare E invece no E invece no E invece è scomparso Allora ta Ma perché penso che ci siano anche Più possibili vie da prendere Sinceramente non ci ho capito nulla Io vedo solo l'infinito del mondo Dove cado costantemente Uno ha abbandonato subito Ok ne ho uno dietro Ma non mi spingere Disgraziato Cioè qua non è una gara tra di noi È una gara a finire la gara Esatto Gira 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 Non riesco a girarmi lì Ok Va Ce l'ha fatta lui Ce l'ha fatta Ma come ha fatto Vai sopra Va bene anche sopra Prena Non riesco Cavolo Secondo me poteva andare bene Secondo me poteva andare bene Ma come c'è riuscito lui Non lo so Allora Cosa mi combini con la gara Allora aspetta Sì Vai Ci sei Devo girare Oh mio dio Vai vai Ok Ok È come se l'avessi finita Anche se non l'ho finita Ok occhio Prendiamo il checkpoint Sgommatina tattica E andiamo Andiamo a bombetta A bombetta Cioè ma quindi devo rifare La stessa cosa di nuovo No dai ragazzi Vi prego Mi è bastato una volta Eh No vi prego Eh Non sono sicura di riuscirci Però teoricamente ho capito come fare Ok vai Vediamo se mi esce al primo tentativo Ta Vai Ok Poi devi No Peccato Peccato Devi toccare quella cosettina Che si intravede nera Se tocchi quello Ok Ti rimpenne e ti rigira da solo Sì ma questa proprio c'è È una gara di precisione Cioè se non sei preciso Non ce la fai Sì però Pensavo che ci desse un'altra parte diversa Invece bisogna rifare la stessa Ah no aspetta Stiamo andando in un posto diverso Fuori dalla mappa Cadendo No Sono sopra Ma Vedi Vedi Continuo Ma è ubriaco Continuo sopra la mappa Perché li ho visti in alto Ma che è sto dinosauro poi Bellissimo Ciao Ciao Vabbè andiamo Questa non lo sapevo perché non ci sono arrivata qui Cioè si è svegliato tipo Oh facciamo una gara sotto la mappa E che poi sale sopra la mappa Geniale Bello Bello 10 su 10 geniale Comunque Oh sto guardando a te 9 minuti No No io sto ferma lì Stai parcheggiato infatti Gioco Guarda come ha parcheggiato bene Ferinichi Parcheggio esemplare Scherzi Precisissima E adesso la mia mappa preferita Guardala Ma è la discoteca Si chiama Rainbowland Perché è la mappa degli arcobaleni Quindi io sono felicissima Stupenda Ok Fantastica L'ho scelta solo per questo motivo Perché mi piacevano i colori Ti dico la verità Quindi in poche parole Ci sono tubi di tutti i colori E basta No è bellina È bellina da giocare Ma è anche tutta colorata Ok Quindi due cose in uno Mettila così Comunque siamo in tre Perché è entrato almeno un consolino A farci compagnia Per non farci sentire troppo soli Quindi almeno Siamo in tre gareggiati Cos'è? Una rampa strana Cosa? No schiva No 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 vanno schivati Perché sarò caschi Ce la faccio Dimmi che ce la faccio Sì vabbè Mi sono dimenticato di girarmi Ah oh no Ok era fatta apposta No vabbè Io non capisco Cos'è successo Ti ho detto che figa Cioè sei tu che ti sei fermato Solo i colori Io te l'ho detto che bella Non so cosa è successo Negli ultimi venti secondi Ok Potrebbe avermi riappito gli alieni Che non me ne sarei accorto Volo Ed esplodo pure direi Ma che è qua però Sto facendo tutte le cose Troppo strane Ok ci sono Rivalzo No ma tu sei pazza Ma che mappa hai scelto È bellissima vero Ma questo pezzo come si fa Quale? Dove sei? Quello tutto colorato carino Che però è strettissimo Eh lo so Lo so Lo so Eh anche difficile Non è che le scelgo solo carine Le scelgo pure difficili Ma che figo Guardami Altrimenti che gusto Guarda che bello Radrizza Benissimo Così Steph Per una volta L'abbiamo azzecata Ah ma ho finito Yeah che bello Sono primo? Sì Bravo Io non arriverò mai Le sappiamo Non lascio a porte le gare Ma no Non lascio a porte Ma le scelte tu E mi fanno venire nervosa Con tanto amore Lo so Perché sono belline Però non le so giocare La differenza è solo quella Oh no Te abbiamo appena visto cascare Cascherò lì per sempre Ma ce la puoi fare Ho problemi di visuale Ok Sì ma Proprio cioè non riesco a capire Come devo girare la visuale Fuori dei consolini Sono proprio malata di mente Te lo dico eh Ti stanno venendo Sì Non ci provare Sì ci sei Smettila Smettila Ci sei raddrizzati E mo? Ok Ma no ti ha interrotto Ma Perché? C'era il mio momento Per una volta Che riesco a combinare Qualcosa mi interrompono Vedi Non è il destino del pilota Questa è No non devi andare Ti prego torna Ferenichi Guardami che bellino che sono Che io in vita mia Sono riuscita a fare qualcosa Nelle gare Mi interrompono Ok Mi dispiace Però era bellina Sì molto Questa mappa che cos'è? Raccontaci un po' Tubi gialli e neri Prima erano tutti colorati Ora sono gialli e neri Cioè tu hai scelto le mappe In base ai colori No le ho anche provate Le ho anche provate Non è che sono così sicura Però mi piacciono le cose colorate Quindi se io Ho capito Nella lista di gara Vedo cose colorate Ovviamente non la precedenza Rispetto a gare normali Ok va bene Cioè questo è il mio metro di giudizio Allora aspetta Comunque no Questa è molto carina Molte parti Un sacco particolari E molto molto bellina Sei stato tu Sì Grazie Atto Sto scivolando indietro Non prendo più Cioè mi devi far riavviare il checkpoint Ma ti sembra Grazie Atto Ti sono concentrata Mentre parlavi E ti ho centrata in pieno Allora non mi chiedere più Che cosa sono le gare Giocatela Non me ne frega più nulla Giocatela Arrangiati Aspetta No non aspetto nulla Non ti ascolto La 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 Non ti sento Come si fa questo pezzo Non ti sento Come Sei il disgraziato Io non ascolto i disgraziati Ah ok No non mi serve più Grazie Io ce l'ho fatta subito Perché sei uno scarsone Cioè mi hai già raggiunto Sì sono dietro di te esattamente Ma sei pazza Sono troppo brava Ma calmiamoci Sto imparando Non esageriamo Non si sa come Dai non è vero Sono fortuna Anche il fumo Gello e nero Bellissimo Tubo che scende di brutto E salto assurdo Velocità Velocità E Cos'era questo Ci sono tipo i cerchi di fuoco Eh sì Ah sì Ma ricordo quella parte Bella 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 Ce l'hai fatta Aiuto No Perché sono a capotata Quindi la sto prendendo di schiena Non so come Ma no Sono ricaduta nel cerchio di fuoco Siccome mi è piaciuto Ho deciso di rifarla anche al contrario Mi sembra giusto Sto calcolato Farlo avanti e indietro Mi sembra giustizio L'avrei fatto anche io Eh scusa Talmente bello Una rampa storta Uh Eh ma te l'ho detto Le cose storte riesco a farle Perché sono nato storto Ma bello Devo andare anche qua sopra Per schivare questo Velocità Tutto al contrario Non capisco più nulla Ok Eccomi No di nuovo storto Ok vabbè Ma Stef non ha problemi A andare storto È la mappa delle cose storte È di giallo e nero Di giallo e nero Soprattutto giallo e nero Inovina che ha finito Ok ci sono Ci sono Guarda stiamo vedendo La tua bella macchina Non la voglio più fare Curva Non la voglio più fare Schiva Velocità E sbreccia Comunque quando ti guardano Li azzecchi tutti al primo colpo Ah guarda Sarà il potere dei consolini Secondo me fai finta Di essere scarsa E quando poi ti guardano Fai la figona Per fargli vedere Che in realtà sei bravissima Eh ho voglia Tutto calcolato Guarda Non c'è altra spiegazione Mi hai scoperto Anche questo è il primo colpo Adesso ti esce Ma dove sei molto amare Perché io in questi Mi devo cambiare Aspetta Te lo devo dire Te lo devo dire Questi Io li faccio solo in prima persona Quindi mi hai fatto emozionare Non ho cliccato la prima persona E sono andata dritta Ok E capivo Non riuscire a farlo Ma direttamente Non partire neanche E perché tanto Senza prima persona Non ci riesco Quindi non ha senso provarci Guarda Guarda Hai visto che così ce la faccio Bravissima Aspetta La devo togliere Poi devo continuare Capito Ah no aspetta La devo rimettere Per questo pezzo Non l'ho rimessa Vedi cosa succede Se non la metto Colpa della prima persona Io ne faccio solo in prima persona Scusami Però guarda Adesso in prima persona Vedrai che ci riesco Aspetta Ci stiamo guardando tutti Aspetta Sì Guarda Sì Oh Sì E si vede Vedi la differenza Con la prima persona Si vede subito Ti prego No e adesso Adesso devi salire su nel tubo Basta Ma che hai fatto Perché è difficile riprendere il ritmo Se non stai andando dritto Capito Devi andare in obliquo No prendi velocità Lo vuoi capire Disgraziato che non sei altro Hai una macchina bucata Allora Prendi velocità Accidenti a te Perché se non arrivi volando È un disastro Riprendere da qui Capito È un disastro Ok Fortuna è finita Ascolta Io le gare nel canale Non le volevo neanche portare E che i consolini Non chiedono altro nei commenti Quindi la colpa secondo te È mia o dei consolini Tua No di chi è la colpa Perché ti dovevi allenare E fare una buona figura Ma io ci ho provato anche Ad allenarmi Lo sappiamo Infatti guarda È quello il problema Che se non mi fossi allenata Quelle cose in prima persona Non le avresti mai viste Cioè io qui l'ho presa seriamente Come cosa Ok va bene Non dare la colpa a me È colpa dei consolini Ok Le mappe erano davvero carine Purtroppo Tutte le mappe che di solito Vedete da altri youtuber Sono tutte fatte per playstation Quindi noi Da sfigattoni Con il pc E non avendo il gioco Per playstation Perché dovremmo avere due playstation Vorrebbero due playstation Che è un disastro Abbiamo pochissime mappe Tra cui scegliere Quindi ogni volta Fereniki si deve prendere qualche ora Cercare molte mappe carine Provarle Capire quali vanno bene Fare una lista E poi fare il video Quindi è un po' scomodo È un duro lavoro Quello del sceglitore di gare Eh sì Un duro lavoro Eh sì è vero Anche poi con l'adottore Un sacco di lavori tutti insieme Troppe cose Quindi se vi piacerà molto questo video Ogni tanto cercheremo di rifarlo Giusto per spezzare un po' la routine Però altrimenti Diciamo che sarà una cosa Abbastanza occasionale Vedremo un pochettino Beh ragazzi non esce così Se ci piace Lasciateci un bel like E questa è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima Ciao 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 ciao